Ho sottovalutato le dimensioni delle tue palle, traditore. Come osi farti vedere? Traditore? Ti ho solo reso ciò che hai fatto a mio figlio. Questa si chiama giustizia. E di Sutung? Che mi dici? Non incolpare me delle tue nefandezze. Hai rubato tu l'Hidromele. Per salvare la mia gente, Loki. Per gli Aesir, i Vanir e per tutta Asgard. Ma non per gli Iotum. E non per me. Tu li hai condotti ad Asgard. Tutti quei morti, solo per poter nascondere il tuo figlio. Qui non era al sicuro. Sapevano chi era e conoscevano il suo destino. Proprio come te. Ti ho giurato che non gli avrei fatto del male. Questa è la verità. Un fato che vuoi evitare. E come ti ossessiona sapere che uccidere mio figlio lo cambierà il tuo fato. Liberalo, Javi. Libera Fenrir. O giuro che ti ucciderò. Qui. E ora. Sei accorto di mosse, ingannatore. Ti invito a provarci.